Va a sfidare il diavolo rosso Red Devil Numero 643 Roberto Del Rio con la Fiat Uno Turbo Dal Bonsina e dalla Venna Preparatevi a fare la foto con il maggiorino che impenna Anche lui fa parte della squadra Il team dei fuori legge Paolino Villa Di fianco lui Roberto Del Rio con la Uno Turbo a trazione anteriore Guardate il trombone che esce dal motore del maggiorino Impressionante il maggiorino Che ci fosse qua mia nonna dice al vacca si inversa